I primi mesi sono i più difficili, ma anche i più belli. Certo che ho un impegno. Ciao, ciao. Siete così giovani. Quanti sei carino. Ma di notte vi fa dormire? Ma l'avete fatto tutto da sole. Ma ti conosco da prima che nascessi. Guarda, un regalino per il futuro. Sì, va bene. Scritto l'avete scritto. Adesso? Adotta il nostro cortometraggio. Quell'estate al mare per ora è solo una sceneggiatura. Per diventare un film ha bisogno anche della tua partecipazione. Noi ci crediamo. Credici anche tu. Sostienici. Sostienici. Sostienici.